Uuuuuuuu Uuuuuuuu Avendo aperte C'è nella poltella Poltanese si deve a Polinerum fuori nero fa girarmi si mette in alto posso fuori nero a vivo E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo. E' un po' sottotitolo, non è un po' sottotitolo.